Ciao, benvenuti in questo nuovo video. Come avrete letto dal titolo, oggi sono qui per farvi rilassare cantando una ninna nanna. È una ninna nanna alla quale io sono molto affezionata. La ninna nanna in questione è la ninna nanna dell'alfabeto. Cercando su internet mi sono anche accorta a essercene diverse versioni. Io personalmente ne conosco una sola e risale agli anni novanta. All'incirca penso di averla imparata più o meno all'elementari. Una nostra maestra dell'elementari ce la cantava quando avevamo finito tutti i compiti o tutti gli esercizi della giornata. E se si riusciva a finire prima ci lasciava quella mezz'oretta di relax. Ci faceva appoggiare la testa sul banco e ci cantava questa ninna nanna che è poi diventata appunto la mia ninna nanna preferita. Comunque dopo questa premessa direi di iniziare con la ninna nanna. Partiamo subito. A come armatura, B come bravura, C come canaglia che tra poco va in questura, D come diamante, E come elefante, F è un forfante che in galera finirà. G c'è tanta gente, H non c'è niente, immediatamente alla L passerò. L l'animale, M meno male, N a natale tanti doni avrò. O come orco, P come pinocchio, Q questo ranocchio che a pranzo mangerò, R come Roma, S come strade, di tutte le strade che a Roma porterà. U che bella storia, Vivio raccontato, Z ho tanto sonno e a letto me ne andrò. Tutte le parole, Sotto le lenzuola, Fanno capriole e una fiaba, Sognerò. A come armatura, B come bravura, C come canaglia che tra poco va in questura, D come diamante, E come elefante, F è un forfante che in galera finirà. G c'è tanta gente, H non c'è niente, immediatamente alla L passerò. L l'animale, M meno male, N a natale tanti doni avrò. O come orco, B come pinocchio, Q questo ranocchio che a pranzo mangerò, R come Roma, S come strade, di tutte le strade che a Roma porterà. U che bella storia, Vivio raccontato, Z ho tanto sonno e a letto me ne andrò. Tutte le parole, Sotto le lenzuola, Fanno capriole e una fiaba, Sognerò. A come armatura, B come bravura, C come canaglia che tra poco va in questura, D come diamante, E come elefante, F è un forfante che in galera finirà. G c'è tanta gente, G c'è tanta gente, H non c'è niente, immediatamente alla L passerò. L l'animale, M meno male, N a natale tanti doni avrò. O come orco, B come pinocchio, Q questo ranocchio che a pranzo mangerò, R come Roma, S come strade, di tutte le strade che a Roma porterà. U che bella storia, Vivio raccontato, Z ho tanto sonno e a letto me ne andrò. Tutte le parole, Sotto le lenzuola, Fanno capriole e una fiaba, Sognerò. Spero che questo video vi abbia rilassato e agevolato il sonno. Vi mando un bacio e vi auguro la buona notte. Ci vediamo presto in un altro video. Buonanotte. Sogni d'oro.